La coscienza La coscienza carne così pazza, si è aumentata la mortalità, e in medicina poca t'hanno fatta, t'hanno embriagato pure quelli là, si suono un sciroppo, mo da accadde, ringrazio a Dio se si è qui da campone, ecco la vostra e certe famiglia, capello, quello fanno a capolà, marito, moglie, mamma, sore, figlie, fammi stasette non lo fa per lì, perciò marito stu maestri a scuola, sta conoscenza tu perché avevo fa, nessun avevo seguito questa parola, moglie, ti avevo ripristinato, insomma tu vuoi controcorrente, ma sta pensato chi t'ha fatto fa, agendiamo solo così e con bene, senza coscienza, motiva a campone.